Se non ti metti questo è sto coso cosi Ti calmi Shut up e parla ai make up artist Che freddo Eh mo lo riscaldavo nel microondas Prendiamo la nostra beauty blender Ma che è sto coso Sto colore di fondamenta è perfetto Picchiettiamo Ti sei sporcato? Perfetto perché ti devi sporcare Chirigori sotto all'occhio Ti schiatta nel muro Qui vedi Vedi Vincenzo No queste sono le corna Ma poi ne devo strusci Vum Adesso mettiamo la terra Ammo il terreno in faccia no Il tetano no Il mondo è un posto oscuro pieno di ombre Ammo i capelli Questi sono capelli non ho parole La barba Ma sei andato lì sopra Ma noi dobbiamo truccarli anche i capelli Noi sfumiamo vai sfuma Sfumami tutto sfumami la vita Contouring Coltivami la faccia Con questa terra Ho visto O siamo a terra Sto coltivando i pomodori Qua vedi Qua i pomodori Sotto le zucchine A destra le melanda Le carote dove le mettiamo Vedi noi lo mettiamo sotto lo zigolo Per farlo alzare Dirlo per farlo alzare Wow come sei bravo Guarda come sei bella Scusi Wow Più delicatezza Quando ti trucchi Devi far male Tu devi imprimere il make up Così non si leva Alcune persone usano il fissante Puoi anche farne almeno Basta imprimi Perché già questo è fissante E così si rompe anche il pennello E compie anche quello Ah giusto Perfetto andiamo avanti Infatti mettiamo anche il blush Perché il blush Rende tutto migliore Posso decidere almeno il colore Che colore vuoi mettere? Allora a me piace il nero Però pure il rosso tipo Il blush nero Prima parola Il blush è rosa amore Ma perché? Lo sa? Com'è? Perché dobbiamo dare un punto di colore Capito? Tipo ai di vedi? Io non vedo niente Lo vuoi vedere? Ti faccio vedere Ecco qua La vedi? Oddio Ora qua è pure nero Non si capisci niente Vedete che volevo nero Taggiuvi pure nero Amo Michele Sembro che ho il morbillo Perfetto Bellissimo Di Fantastico Fantastico Wow Wow È fenomenale Eccezionale Bravo Allora adesso Mettiamo Dopo che abbiamo messo tutto questo Il mascara Che cos'è? Prima veramente sciaccombasito Il mascara Sai come si mette la canzoncina? No No Ma sta gente Proprio non istruita Alla vita Veramente Si canta la canzone Sopra Sotto Di lato E su Cia Senza far rumore Che cosa sta succedendo? E adesso canta tu Non ho capito niente Che cosa sta succedendo? Non si capisce Più niente Canta Sopra Sotto Interessi Stavo facendo una cosa seria E guarda che ferma Sopra Sotto Lato Sul ciglio Senza far rumore Bravissimo Madonna Vedi come si è messo bene Perché canta Deve fare un solito Bellissimo Devi stare fermo con le ciglio Non è che le posso seguire Perché vai sotto Sopra e di lato Veramente E così Io devo fare Con lo scopolino Sopra e sotto Di lato No le tue ciglia Wow Perfetto Bellissimo Giri verso di me Ciao Max No Non ti puoi girare Tu verso di me No Tu Silenzio Io comando Sono il make-up artist Wow Nell'occhio Maronne Come delicati Che si fa fagli Voilà Hai spalmato anche le mie lacrime Bellissimo Stai piangendo Allora il trucco Sta venendo una meraviglia Sei proprio Stupenda Georgina Andiamo Ero femmina Secondo che ero proprio bella Se fossi stata buona Adesso Trucchiamo gli occhi E visto che ho intenzione di emulare il mio primo video di make-up Faremo un trucco verde Partiamo dallo scuro Chiudi l'occhio Chiudi l'occhio Ho chiuso È chiusa Adesso è chiuso Ok Fantastico Così emozionante Aiuto È così emozionante Hai visto Questo movimento sul sottorio è un duratorio Che dì Scusa eh Muoviti Che dì Ci da una parte più Sei zitto Ci sono anche esattamente Chiudi gli occhi Continuiamo Mettiamo un verde più chiaro Comunque Che sott'è Ma l'è rilassante Sì Mi stotto Paghi anche per questo massaggino Devi pagare tu Per quello che stai compiando Ma sei zitto? Guardami ancora Di qua Guardami ancora Sto sopra il soffitto Wow Chiudi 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 Perché chiudi Guardi Chiudi È proprio scemo Non sai dopo che viene Ma perché devi fare come mia sorella Che me lo devi fare ripetere 30 volte Sei da tale quali Chiudi l'occhio Tre ore dopo Chiudi Paroli È un manichino Sì amore Se il mio manichino Devi stare anche zitto Allora mettiamo anche il punto luce Ah già Ma che lo infilzi dentro Devo infilzare Dopo scendo così Chiudi l'occhio Così almeno uno Con un altro guardo Cosa faccio con me Ah tu sei L'occhio Sì Chiudi l'altro Aspetta Quello L'altro L'altro Come va bene Chiudi Perfetto Wow Fenomenale Adesso mettiamo il rossetto Rigorosamente Roma Ma quale rossetto Pure Sì Decidi Tinta labbra O rossetto di Guarda com'è bello Questo Fai così Lo fai anche Così Lo metto io Ma che lo metti tu Sono io al makeup artist Silenzio Mettilo bene Oh mio dio Quale rossetto vuoi? Quello Questo Però ovviamente Prima mettiamo la matita Per le labbra Dobbiamo Amore Questo è buono Perché noi dobbiamo andare Oltre le labbra Però tu già ce le hai grandi Eh non andiamo Ne andiamo sopra Wow Che belle labbra Girati un po' verso di me Brava Bravo Brava No Bravo Che labrone Che ti sta facendo gira Di due in dito Non a ridere Non c'è niente da ridere Perché vivi Scusami Wow Ma che è la Bellissima Sai L'orgina Metti a me il rossetto Amore dobbiamo fare l'albero di notare I rossi verdi Rossetto rosso Amore Oh mio dio Guardate quanto è bello Ha le mosse La bambina Che è quella Adesso sei proprio fantastica Guardate Questo make up L'occhialino Guarda sei proprio un albero di Natale Allora Non si correggia Ciò che ho fatto Io sono il make up artist Guardate la sta arrivando tutto Chador Dior Dior Marianor Dior Senti E basta Chiudi gli occhi Cioè chiudi gli occhi Anzi no guarda Però chiudi la bocca Fermo così bravo Ti faccio io a 365 Per far vedere tutto E questo è il make up All complete Fatto da un make up artist Come è stata questa esperienza Fatta con questo make up artist Fanno male Davvero emozionante Irripetibile Irripetibile Unica Nessuno sarà La prima E l'ultima Come trovi il tutorial delle bambine Vedi Molto efficace Bellissimo Che è cambiata Direi proprio un'altra persona C'ho i lividi Sulle facce Sulle facce Questo è il make up Siamo stati felici Se vi piace Contattateci Andiamo Fateci sapere nei commenti Se vi è piaciuto questo make up Cosa vorreste vedere Con Mariano Su questo canale Niente più Per cortesia No no Sai zitto Qui comando io Noi andiamo a struccarci adesso Vero Se ci riusciremo Ti faccio vedere anche Come ci si strucca Ah no ma no Uh Vedrai Se questo faceva male Non immagino Noi ci vediamo Un prossimo video E Uh uh No Non era così Non ci riusciremo mai Noi ci vediamo Un prossimo video E Ciao Uh uh Ma questa è bellissima Ma la smetti Sembra che ho ticca l'occhio E quello è Io sono uguale a te Sono come te Sono come te Sei come me Sei come me E questo ognuno Può vedere Ogni tanto quando mi ti dico No no È quello Non è Non è veramente uno Non mi ha Che riuscire a queste labbra Allora Grazie a tutti.